Qualsiasi cosa lei stia facendo, gli alieni sanno tutto, questo è sicuro. E se lo sanno loro, devo saperlo anch'io. L'unico modo per sconfiggerli Era orribilmente mutilato. E chiunque sia stato... Fuoco! è collaborare. Regan, I can't afford vendettas. Colonel Foster will take your place. But I have to go. So che avete paura, ma è giunto il momento. Giovedì 29 marzo a 00:10 su Canal Jimmy. La notte di UFO. Qui tutto è possibile.